Dunque, avete capito che lui nasce a 17 anni, scappa di casa e va al circo. Fa il presentatore, fa il rumorista, l'imitatore, avete avuto già modo di sentirlo. Una sera capita in un posto che si chiamava Ardauli. Hai imparato? Sì. Era uno spettacolo fatto in un paesino dove la piazza si chiamava Campo e Locura. Era un bel prato. Insomma, a quei tempi io facevo l'imitatore, però nei paesi non c'erano il cinema, non c'era televisione, non c'era niente, quindi arrivavi lì, facevi l'imitazione di Totò, cari amici, compagni, contadini, nessuno capiva e diceva aspetta Casarnale. Faceva Alberto Sordi, idem. E Ardauli? Ardauli invece alla fine, dopo fatto tutti questi animali, faccio l'imitazione dell'asino, faccio così. Sono arrivato a metà, mi hanno risposto 500 asini di tutto il paese. Lo spettacolo è finito proprio con quella, perché non è stato più possibile continuare, perché come smettevano 20 altre 30 iniziavano. È incredibile, questa sera veramente il tempo non si ferma. Io vorrei che tu raccontassi. Che racconteresti io? Ecco, bravo. Almeno un aneddoto. Cioè, per esempio, a Scalaplano, cosa successe? Successe giusto? Quando siete arrivati con i Barritas? Allora, a quei tempi, quando i Barritas erano in voga, eravamo gli unici VIP. La parola VIP era vi prego, semplicemente. Allora si facevano questi spettacoli, si andavano nei paesi come arrivavamo, era un avvenimento, arrivavano da tutte le parti. Parlavano in sardo. A un certo punto arriviamo a Scalaplano, arriva un po' di gente e poi ce n'era uno con una motocarrozzella, non poteva arrivare dove eravamo noi perché era tutto in salita, cemento, panchine, e gridava da lontano: "Oh! Ehi a noi!" Ripasso ma che sa dire. Maestro, dopo! No, adesso venitesene qui! Dopo! No, in mu! E lei ai noi, adesso qui, venire! Dopo! Adesso! Dopo! Ma si dica adesso! Dopo! E in mu! Dopo! Mette molto e va via. Dopo un po' tornava. Oh, scusate va a venire qui! No, dopo! Vediamo dopo! Ma sempre adesso! Dopo! Tutta la sera così, avanti e indietro, avanti e indietro. A un certo punto comincia a far buio. Mi preoccupo perché nessuno del comitato organizzatore si era presentato. Chiedo al ragazzino: dove abita il presidente? Il presidente è quello che c'è la motocrossella lì. Da vicino, piano piano, buonasera. Buonasera, un cazzo. Cos'è? Ragazzi. Per cenare cosa facciamo? Ma vai su cazzo. Credo che sia davvero il più grande animale da palcoscenico che abbia calcato in Sardegna le tavole dei palchi e anche i cementi e le pietre.